Sono due fratelli, vedi la criniera qui, questi sono maschi, sono grandi ma le criniera non li crescono tanto per il caldo che c'è qui a Zafoisti. E' quel punto? E' quel punto? Capta un film. Mantepo un giovane. Maggiore la Bona? Non, posso farlo. Mamma, ti ho costruito un po' di quelle credo. Faccio un selfie. Ci sono le cazare? Faccio un piccolo? Attuare, sei per city, Saffoisti. No, non, non. E' il colore. Vedi come sono grandi questi, fanno anche un po' paura. Vedi come sono grandi questi, fanno anche un po' paura.